Dopo l'annata record dello scorso anno, quando la quantità di zucche e zucchine raccolta nel Piacentino sfiorò gli 85.000 quintali, la stagione 2007 non registrerà sicuramente gli stessi picchi. Secondo gli esperti, l'estrema siccità di quest'estate ha influito negativamente sulla quantità della zucca. Per chi invece ha potuto usufruire di un'irrigazione più consistente del solito, la stagione si è rivelata un successo, ma a caro prezzo. Quest'anno, nonostante l'annata un po' problematica per la siccità, si è riuscito a ottenere un buon prodotto. Qualità ottima, quantità nella norma, grazie anche ai sistemi di irrigazione che abbiamo adottato, quindi l'acqua, il consorzio di bonifica ce l'ha portata, irrigazione goccia a goccia, si è riuscito a sopperire a questa carenza d'acqua e di calore. Carenza d'acqua, però appunto le spese per la coltivazione sono aumentate quest'anno? Sì, il pese per l'irrigazione è aumentato e anche lavorazioni, erpicature, zappature sono state fatte per tenere il terreno più bagnato, diciamo, tutto. Quanti tipi di zucchi si coltivano nel piacentino? Nel piacentino, diciamo, quasi tutti coltivano la berrettina o la zucca piacentina, diciamo, che è quella che va, che si usa per fare i nostri tortelli, risotti. È una zucca di pasta dura, che tiene bene la cottura e va bene per ripieni, come dicevo, risotti. Si coltivano anche altre varietà, che magari vanno un pochino più per l'industria, diciamo, come la Moscata di Provenza e la Lunga di Napoli. E da un po' di anni coltiviamo anche la Delica, varietà giapponese, importata in Europa, di ottima qualità, pezzatura molto regolare e piccola, visto che adesso vanno pezzature piccole, per famiglie piccole, singole e così, quella è l'ideale. Quali sono le caratteristiche organolettiche di quella piacentina? Beh, quella piacentina, soprattutto, già dal colore, capiamo che è ricchissima di vitamine e sali minerali. Pochissime calorie, pochi carboidrati, quindi ideale per affrontare l'inverno, per farsi un po' di scorta di vitamine e anche buona, soprattutto. Grazie. Grazie.